Ciao ragazzi, benvenuti a Ombre Sonore. Oggi parliamo di Stranger Things e della sua straordinaria colonna sonora. La serie di Netflix ha saputo costruire la propria identità anche attraverso la musica, attingendo a piene mani dagli anni '80. Ho scelto 3 brani post-punk che non solo definiscono l'atmosfera della serie, ma rappresentano alcuni dei momenti più iconici e carichi di tensione. Iniziamo dal primo brano, Atmosphere, dei Joy Division. È un brano che porta con sé un senso di destino inevitabile, una malinconia che ti avvolge lentamente. La voce di Ian Curtis è distante, quasi spettrale, mentre il synth crea un paesaggio sonoro desolato e ipnotico. Non ci sono chitarre aggressive qui, tutto è rarefatto, sospeso. È post-punk nella sua forma più essenziale e poetica. I Joy Division hanno definito un'estetica dell'angoscia urbana e della disconnessione emotiva che ha influenzato generazioni di musicisti. Atmosphere in particolare sembra evocare uno spazio vuoto, un limbo emotivo. È proprio questa qualità che la rende perfetta per Stranger Things. Quando risuona nella serie, amplifica quel senso di perdita e di qualcosa di irreparabile che aleggia sui personaggi. Quella sensazione che il sottosopra non sia solo una dimensione fisica, ma anche uno stato dell'anima. Il secondo brano della lista è I Melt With You dei Modern English, un brano che rappresenta il lato più luminoso e nostalgico degli anni '80. Nonostante il sound allegro e le chitarre jangle tipiche della New Wave, il testo nasconde significati più oscuri. Parla di un amore apocalittico, di 2 persone che si sciolgono insieme mentre il mondo finisce. C'è un contrasto affascinante tra la melodia cristallina e il senso di urgenza che pulsa sotto la superficie. È diventato un inno generazionale degli anni '80, quella colonna sonora perfetta per le feste adolescenziali e i momenti spensierati. In Stranger Things funziona proprio per questo dualismo. Cattura l'innocenza perduta di Hawkins, quella normalità di provincia che viene continuamente minacciata dalle forze del sottosopra. È nostalgia pura, ma con un retrogusto amaro. La terza canzone della lista è Spellbound, dei Siouxsie and the Banshees, un capolavoro di post-punk gotico. Siouxsie è una delle voci più riconoscibili della scena. Potente, teatrale, magnetica. Spellbound ha un'energia frenetica, quasi claustrofobica, con quella batteria tribale martellante e le chitarre taglienti. Il brano parla di essere intrappolati, stregati, incapaci di sfuggire a qualcosa di più grande di noi. È ossessivo e ipnotico allo stesso tempo. I Siouxsie and the Banshees hanno sempre saputo mescolare punk, gotico e art rock, con una raffinatezza unica, creando atmosfere dark ma mai semplicistiche. In Stranger Things, Spellbound amplifica perfettamente quella sensazione di essere sopraffatti da forze oscure e incomprensibili, quella stessa fascinazione pericolosa che attrae i protagonisti verso il mistero. Ora chiedo a voi, quali sono le vostre canzoni preferite in Stranger Things? Fatemelo sapere nei commenti.